Buongiorno amici, approfitto di questo tutorial per augurarvi un buon 2017 e qui vedremo come utilizzare lo strumento spumatura in Illustrator e come creare un'ombra esterna tutto in maniera molto semplice allora, apriamo Illustrator, file nuovo e diamo l'ok ok, ora andiamo a dare un colore di background quindi, strumento rettangolo diamo un colore di background diamo rosso e eliminiamo la traccia ok, con il nostro background selezionato andiamo sullo strumento spumatura trasciniamo il colore rosso il nero non ci serve teniamo premuto il tasto sinistro del mouse premiamo alt e lo duplichiamo a questo punto doppio clic vado a scurire un po' questo colore diamo l'ok diamo su sfumatura, radiale ecco che abbiamo ottenuto una sfumatura poi seleziono questo livello diciamo e oggetto blocca selezione in modo che possiamo lavorare tranquillamente ora selezioniamo lo strumento testo e scriviamo qualcosa lo selezioniamo andiamo a ingrandire di molto e a cambiare colore quindi diamo un colore diverso diamo l'ok cambiamo il font forse posso ingrandirlo ancora tendo venuto shift ingrandisco in proporzione e abbiamo ottenuto la nostra scritta ora andiamo a dare un'ombreggiatura a questa scritta quindi la selezioniamo andiamo su effetto stilizzazione ombra esterna selezioniamo l'anteprima vedete che con i parametri che c'erano già impostati si è creata un'ombra esterna noi possiamo aumentare o diminuire la sfocatura aumentare o diminuire lo scostamento sull'asse X o sull'asse Y ora io lo esagero un po' per farvi vedere e diamo l'ok abbiamo creato la nostra ombra esterna ok spero che questo breve tutorial come al solito semplicissimo vi sia utile io vi auguro un 2017 di di serenità e soprattutto di positività in questo momento ne abbiamo ne abbiamo decisamente tutti bisogno speriamo che sia un 2017 un po' migliore sotto tutti i punti di vista se vi sono utili i tutorial che faccio comunque video che posto sul mio canale vi invito ad iscrivervi e a mettere un mi piace vi ringrazio e vi aspetto al prossimo video ciao a tutti e buon anno ciao a tutti